Ciao ragazzi, benvenuti ad un nuovo video di YouTube di unboxing. Se non siete ancora iscritti al mio canale, vi prego di iscrivermi per supportarmi. Oggi abbiamo un unboxing speciale, eccolo qui. Un unboxing che ho bramato da tempo, se si può dire, fin dai tempi in cui ero bambino, diciamo. Forse avete già visto di cosa si tratta. Vi do un indizio. Un altro indizio. Vabbè, con questo avete capito, ma non avete capito sicuramente il modello. E allora ragazzi, non perdiamo altro tempo, ma andiamo subito ad aprire. Così vi faccio vedere cosa ho acquistato pochi giorni fa. Mi è arrivato proprio oggi, sono stato a prenderlo prima. Coltellino da unboxing, eccolo qui. Anche se non serve in realtà. Basta coltellino. Pull for Sport. Ouvrir easy. Quindi tiriamo qua e vediamo un po'. Boom! Eccolo qui, Nike. Qua l'etichetta di reso. L'ho acquistato direttamente dal sito della Nike. Queste sono le, indovinate un po', Air Max 97 Silver Bullet. E ora le apriamo insieme. Sono veramente emozionato. Poi vi spiegherò perché. Ta-da! Eccole qua. Madonna. Pacco c'è semplicemente le due scarpe. Le mettiamo via e andiamo a esaminarne una. Eccola qui. Air Max 97 colore Silver Bullet. Ta-da! Vedete? Ragazzi, che dire. Questa scarpa l'hanno rifatta quest'anno, esattamente il 12 novembre, qualche giorno fa. Nasce nel 1997, è stata rifatta nel 2016 se non erro, e ora nel 2022. Una scarpa che non perde mai fascino, cioè veramente alla fine degli anni 90 l'avevano tutti, tranne me. Vi dirò, ce l'aveva il mio migliore amico, e io l'ho sempre invidiato perché non me le hanno mai comprate quando ero bambino. Ed ora invece sono riuscito a comprarle finalmente. La particolarità di questa scarpa è che si chiama Silver perché è tutta catalinfrangente qui, vedete? Swoosh rosso, anche qui nella linguetta. E Silver Bullet perché il disegnatore è stato ispirato dai treni super veloci giapponesi, per questo Silver Bullet. Forse questo effetto qua, forse queste righe, questo effetto danno questa idea appunto di velocità. Hanno qua l'air qui sotto per un comfort eccezionale. Io ho preso un 12 US 46, in generale io ho un 46, fit true to size. Qui dentro tutto nero, anche la linguetta argento, cuciture rosse, una specie di waffle, suola in forma di waffle che garantisce un buon grip. Sotto in queste rifiniture rosse, lo swoosh rosso, anche qui. Incredibile ragazzi, non ci credo. Dopo svariati anni sono riuscito a prenderle anch'io. Come vi dicevo, ce l'aveva il mio migliore amico, che saluto. Sono veramente emozionato. Questo è il colore originale con cui sono uscite, appunto Silver. Poi le hanno fatte di tantissime altre colorazioni. Ragazzi, che dire, vi farò un video in cui vi farò vedere con che cosa le abbinerei, con cosa si possono abbinare secondo me. Poi vedremo insieme. Se vi è piaciuto questo video di unboxing, ragazzi, mettete like, pollice in su, iscrivetevi al canale per supportarmi. Ragazzi, ci vediamo al prossimo video. Ciao!